Ma Luigi. Ah? Luigi. Stai facendo o stai vedendo? Ben, facendo. Ah. Michele, ma non si può andare più su internet con il tuo coso? Ma no, non so perché è bloccato. E che stai pigliando il culo di Maya, scusa? No, perché non lo tiene. Ma visto è proprio un fame. Andiamo, poco tempo. Ah, lo tengo un culo. Stai picciato? Stai picciato? Io non avendo poco capello. Roberto, Uè, Miki! non posso le donne? No. Devo vedere una donna da un mese. E che ridi, scusa? Saltando il serpente. Michele, oi. Come, che spada ci state? Che buonisci, Maia? Cosa vuoi Ma dire? stasera... Vuoi dire che vuoi essere tu la mia donna o che hai tengo che finire femmina? Che spada ci state? E cosa? Non volete cosa? No, mo li No, via, andate alla telecamera, che ne so? Tu la mai per stramare, che vuoi dire con tutto ciò? Se sta un lusso qua, nella mattina... Tu ti tutta da zappare, nel senso che... Allora, ma com'è tutto adesso schifo proprio? Adesso... Ma che sei esaurito? Amore! Hai visto? Poi c'erano due casi diversi. Aspetta. Ma bella così, Mari. Maria, fatela nel primo piano. E ti sembra? Ti sembra? Un po' cos'altro. Ma sì, ma devo spiegare questo fatto. Codrillo. Oh, cioè. Oh, Ma ti sei loro? videlo? Ti rendi conto? Martina, sei Sono vergognosa. come me per bene. Il pallo tu Michele. Vergognosa. Chi ne ha già parlato? Se sei malizioso sul problema dei tuoi. Perché devo parlare con i Io volevo peli? dire i peli del petto. Quindi te? No, è ti. Cioè, Cioè, che volevo fare? perché ti sei fermato? Che fai che dicevi te? No, perché tu mi voglio, no? Sì. Sì, io voglio. Michele. Sapevo. Io voglio. Oh. Basta. State filtrando, filtrando. No, che è un filtro. Un filtro cos'è? Mi fai lavare i capelli? Sì, un'altra cosa. Il cappotto. Dario! Daria. Wow. Aspetta. Posso spogliare? No, non pazienza. Vai Dario, Antonio, sì. Ma salo il caffè. Grazie. Sento, dare la manna, oh, ma lo vedi come sexy? Oh! Yes, Aci. Maria. Sai un video che la uso? Sì. No, fatti spugnare. Olè. Na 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 na. si deve montare la manna. Un bocchino. Ciao donna. Una volta mi sto a fare gli spezzi. Ma non lo so. Ed il compleanno di Dario sono venuto qui. Faccio il caffè, monto la panna e sto 4 giorni.
Bravo. E adesso la ricetta è illustrata. Maria ci illustra oggi. Il tiramisù. Dai Maria, spiegaci come si fa il tiramisù. Il tirami il pene. Maya che è sempre Il sboccata. pene non ci vuole un attimo. Adesso No, mio vergogna. Io butta questo. Antonelli. Roberto monta la panna perché facciamo Troppo bene. qualcosa. Senza uno. Senza uova la panna, quello